Bella raga, ciao a tutti nel commento veneziano, MotoGP tappa 3, purtroppo quella merda dell'Argentina, io lo sapete non la sopporto, questa gara è la mia sfavorita proprio a livello assoluto, però 15° posto in griglia, non male come pole per il buon veneziano. Ragazzi, quest'anno prometto che voglio, visto che è da 3 anni che lo diciamo, voglio tenere le statistiche aggiornate, quindi siamo alla terza gara, prime 2 gare, 0 pole, 0 vittorie, 0 podi, quindi cerchiamo di tenere tutto bene perché vorrei farne veramente tante di stagioni, vedere di arrivare a tante vittorie. Ok ragazzi, ora sviluppiamo sta puttana di moto. Motore. Perfetto. Il motore deve andare a bestia. Ok. Ready? Go. Gran premio dell'Argentina. Boh. Vai belli cazzuti. Pronti a portare a casa un buon risultato. L'importante è fare punti. Muovere la classifica. Ottenere punti ridati in una gara che però ragazzi odio. Ora il Fena come si gara. Ciao Fena. Vedo di poter comprare una moto un po' più competitiva di sto mandarino qua, perché è proprio un mandarino. Ecco l'uomo bagnato, fiori. Vai come, sorpassalo, cerchiamo di fare qualche punticino, dai, eccolo qua, McChicken. Happy Meal, fiori, Happy Meal. Prendiamo lascio di sto porco. Vola, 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 ciao bello, ciao. Ci vediamo da McDonald's. Questa è una gara subdola, ragazzi, una gara che non sopporto proprio, una gara di merda. Mi sta sui maroni, eccola là, subito allargata comendiana. Tipica allargata comendiana. Happy Meal ci risupera di brutto anche. Molto bene. Qua poi non posso promettere bei risultati. Sta gara anche in Moto 3 faccio fatica, non credetemi il perché, ma mi sta proprio sulla minchia. Bruttissimo, bruttissimo. Come faticacchio. Ho perso 4 posizioni in una curva, record condominiale. Il Kume si butta come un pazzoio, guardate, crazy Kume, crazy Kume. Una gara che mi sta sui maroni. Dai, dai vecchio, su. Tira fuori dal cilindro qualcosa di spettaculares. Che brutta caduta per Veneziano. Caduta orribile che va a perdere tutte le posizioni. Molto bene. Brutto incidente per Veneziano che addirittura all'ultimo posto. Niente da fare ragazzi. In Argentina è così. In Argentina non c'è nulla da fare. È la gara più schifosa per me in assoluto. Non ho mai fatto niente in sta gara. Neanche un podio da quando c'è. Niente, niente, niente. Ho delle gare che non vado. Guarda Bin, ma la Rosy Bin è proprio crollata. Per una volta non era così indietro, cavolo. Taffa. Niente da fare. In questo cielo nuvoloso maledetto dell'Argentina. Veneziano non riesce a fare niente. Guarda, guarda come si stanno dando di là. Guarda, guarda, sportellato in stile Kuma. Mamma mia, che pazzi, fioi. A raccontare a Lucci, uno è caduto. Bene, bene. Ono è caduto. Dai che ci sono le cadute. Perfetto. Bravi ragazzi. Bravi che hanno messo le cadute. Però siamo molto indietro. Diciamo che non andiamo a punti in sta gara. Cerchiamo di finire, almeno che sarebbe già qualcosa. Un 23° posto veramente brutto. Non bene, non bene, qua non bene. Non bene. Binder e Tarallucci. La nostra Rosy e Tarallucci se le stanno dando di santa ragione per il terzultimo posto. Veramente una battaglia epica, una battaglia che può dare tanto. Calma Kuma, calma, ma porca puttana. Tanto punti non ne prendo, cioè è impossibile, non ce la posso fare. Troppo indietro sono. Se cadono 50 moto, forse qualche punticino lo prendo.
Cosa fa Tarallucci? Ma cosa fa? Ha problemi al motore. Ma porca. Problemi tecnici per Tarallucci. Vai Kume. Vola. Vola, vola Kume. Non guardare dietro Kume che già sta gara te fa cagare. Cioè rischio di andare a sbattere subito. Posizione molto deludente, cioè veramente. Boh. Quindi se freno dopo, se vado lungo, se freno prima perdo posizioni. Qualsiasi cosa posso fare qua è una minchiata. Dopo vediamo se è stato veramente il ritiro di Tarallucci, perché mi sembra di sì. Sarebbe importante vedere i ritiri, cadute in gara, cioè sono le cose più importanti secondo me in una gara. Cioè, chiaramente cioè, deve esserci la simulazione, queste robe qua nei giochi di vita, però se non ci sono anche i contorni, tipo incidenti, roba, non è reale secondo me, cioè, lo dirò sempre sta cosa, soprattutto in Formula 1. Dai, raga. Dai, però... vabbè, come andiamo per campi? Niente da fare, addirittura forse perdiamo anche il 21esimo posto, posizione fondamentale per il team. Gara terminata. Male il Kuma, molto male. Passo indietro per Veneziano e il suo team. Non lo sapevamo, in Argentina è così. Sentenza pura. Vediamo un attimo il ritiro e sono in casa, ti vaffanculo. Cazzo devo fare? Il Kuma saluta, vediamo un attimo la classifica. Mentre i protagonisti della gara raggiungono il parco chiuso, noi diamo Eh uno sì, sguardo Tonucci, alla classifica NC finale. e gol. Raga, 12esimo posto in griglia, molto bene, si può fare un buon risultato in Spagna, abbiamo un nuovo sponsor della Tissot e ricordo che a fine stagione ci saranno i resoconti come dei risultati, cosa che non ho mai fatto per i 3 anni, per i 2 anni scorsi. E niente fiori, ormai il motore è quasi sviluppato, come potete vedere, e si gode ragazzi, andiamo, Gran Premio della Sbaifio e andiamo. Non è ancora, però non è cambiato lo sponsor sulla fiancata, boh, vabbè. Me lo spiegate voi questo perché non c'è T sotto lato e c'è ancora sto stronzo. Non ho bisogno di cambiare moto, sto mandarino qua, è scandaloso. 12esimo posto, non avevo guadagnato niente per il momento. Andiamo piano, chi va piano va sano e va lontano. Eccolo qua, bastardini. 10° posto, two position recuperated. Nell'inglese perfetto, nell'inglese del padre lingua veneziano. No, fuck off, fuck off. Fuck off. Fuck off. Ah, ciao Rosy Binder, ciao Rosy. La piccola Rosy, che bella che la piccola Rosy. Ho bisogno di un telaio migliore, ho bisogno di una moto più figa. Faccio come tenere sul 10° posto che comunque sarebbe importante, a parte fare i punti, le vittorie, le robe arriveranno. Mamma mia, che duello con Rosy. Che duello tra Rosy Binder e Veneziano. Ho rischiato tantissimo la caduta, siamo 11esimi. Comunque la prima parte di mondiale io la soffro sempre, non c'è nulla da fare. È proprio una sentenza. Ma sono uscito bene, ma Binder chiude. Rosy chiude con il suo culore. Qua fa una buona cosa, il Kuma esce bene. Beh, non puoi dare che cacchio, però proprio una moto triciclo kumendiano, fioi. Primo giro completato in... dai, non male, non ho guadagnato un cazzo però dalla partenza. Pacchetto completato. Che bello completare i pacchetti. Non riusciamo ad avere il passo dei primi, però non c'è il passo dei primi, io spero sia dovuto da una moto non prestazionale. Mamma mia. Sto anche rischiando però, Sento il joystick vibrare.
Non sono distante, ma non ho quello spunto da dire Fiori. Guarda, sono tutti là, se ne prendo uno, finisco quinto, cioè quinto o sesto, cioè pazzesco. È una roba incredibile. Ho avuto anche una buona qualifica perché questa moto, insomma, partire così non è male. Però se faccio queste curve così larghe è anche giusto dopo non arrivare bene. Sì. Niente da fare, al 10° posto sembra una chimera in questo momento. E comunque dietro sono abbastanza vicini, vedo le freccette, gli indicatori che mi danno comunque gli avversari non lontani. Per il momento non siamo protagonisti, ma tempo al tempo. E poi questa gente comincerà a piangere al vedere Veneziano sempre nelle prime posizioni. Qua ho frenato troppo, come... Si frena troppo, se si frena così non va bene. Ha fatto male la qualifica, pazzesco. Paradossalmente è andata molto meglio la qualifica. Cosa molto strana anche per me. Giro 3 secondi più lento del primo. Con queste cose, con questi risultati non puoi certo... Qualcuno è caduto, forse c'è stata una bagarre perché... sì, qualche incidente. Navarro, è il Nava, Fioi, è il Nava, è caduto però non sono riuscito a prenderlo. Bene, tante cadute, questa cosa mi piace molto. Però purtroppo non ho lo spunto, Perché però stanno prendendo un po' di terreno loro perché sono proprio in piena lotta. Proviamoci, proviamo a fare final lap come indiano, anzi mezzo final lap come indiano, proviamoci. Chiedo solo questo. Peccato, con una moto proprio veloce secondo me questi me li pappavo tutti. Comunque se arrivano punti va bene, questo è l'importante. Ci sarà tempo per le grandi vittorie, per le imprese. Per le zoccolette sul podio che mi danno il bacino, ci sarà tempo. Finora la mia prestazione in Qatar, ma è come da pronostico, d'altronde lo sappiamo. Clark Kent, soprattutto alla fine, è incredibile Clark. Solo la Kryptonite può fermare Kent. 11° posto che va bene, va bene. Siamo in risultato, siamo nell'obiettivo scuderia, va bene. Mi accontento, chi si accontenta gode. Buono. Abbiamo visto qualche ritiro. A con i protagonisti della gara, ma prima guardiamo ma il malesiano di merda è in 2. Siamo 10º a 21 punti. Vabbè, possiamo ancora tranquillamente arrivare nella top. Fino al 6° posto possiamo arrivare. Ok raga, un saluto dal commendatore veneziano. Ciao!